Meditazione guidata per il rilascio delle energie limitanti di bassa vibrazione Voce Marina 8 giugno 2022 Utilizza la tua tecnica per portarti in uno stato di coscienza rilassato Ripeti silenziosamente con me e sentilo Rilascio tutta l'energia della vittima Rilascio tutte le energie del persecutore Tutto il giudizio Tutte le critiche Rilascio tutte le idee preconcette Rilascio tutta la gelosia Tutto l'odio Tutta la rabbia Tutto il dolore e la sofferenza Rilascio ogni frustrazione Rilascio tutto ciò Rilascio tutto ciò che serve a controllare Rilascio coloro che vogliono controllarmi Tutto il dolore e la sofferenza Tutto il dolore e la sofferenza Tutte le manipolazioni Rilascio il dolore e la sofferenza Rilascio il dispetto Tutto il dolore e la sofferenza Tutti i sentimenti Rilascio il dolore e la sofferenza Rilascio tutti gli impianti rimanenti Rilascio tutti gli impianti rimanenti I dispositivi Le entità Gli attaccamenti Le corde I legami I voti I patti I contratti Gli accordi Tutto e ogni cosa che mi lega al vecchio Tutto ciò che non serve più il mio massimo bene Rilascio tutti i rimanenti sentimenti Di separazione da me stesso Dagli altri Dal mio sé superiore Dall'anima Dalla superanima Dalla monade E dalla sorgente Rilascio tutta la resistenza residua al cambiamento Rilascio tutti i rimanenti Rilascio ogni repressione Rilascio ogni arroganza Rilascio il mio ego negativo Rilascio la mia natura inferiore Rilascio tutti i blocchi Le barriere E le catene Che mi impediscono di andare avanti Rilascio tutti i rimanenti Rilascio tutto ciò che mi impedisce di amare me stesso E gli altri più profondamente E di ricevere amore nella mia vita Rilascio tutti i pensieri obsoleti Tutti i sistemi di credenze I modelli I programmi I modelli comportamentali e di pensiero Che mi fanno vivere vecchie linee temporali E vecchie esperienze Sovrascrivo tutto il DNA minore Tutti i codici E i filamenti minori E tutte le mie cellule Atomi Registrazioni E onde cosmiche E subattomiche E tutti gli spazi intermedi Fino ai mitocondri In tutto il tempo Tutto lo spazio Tutte le dimensioni Tutte le realtà Tutti gli universi Rilascio Tutto e tutti coloro Che non sono in allineamento Con il mio più alto bene E il mio originale progetto D'origine umana divina Rilascio Tutti i sentimenti di disperazione Depressione Depressione Bass' autostima E pesantezza Rilascio Rilascio ogni abnegazione Tutte le delusioni Tutte le delusioni Tutte le illusioni Tutte le false speranze Rilascio tutti i blocchi Intorno al mio cuore E alla mia mente Rilascio tutta la densità Tutte le distorsioni Tutto il controllo mentale Tutto il controllo mentale Tutto e ogni cosa Che cercano di tenermi giù Di trattenermi Rilascio tutte le interferenze Rilascio tutte le interferenze Sto rimuovendo Sto rimuovendo Tutto e ogni cosa Che mi ostacola Dal diventare La versione Più alta Di me stesso Sto rimuovendo Sto rilasciando Tutte le forme Di pensiero inferiori Che cercano Di scoraggiarmi E trattenermi Rilascio tutto ciò Che non è amore Non è compassione Non è comprensione Non è perdono Non è unità Rilascio tutti i sentimenti Di dubbio Di incredulità E di confusione Rilascio ogni pensiero Sentimento E convinzione Di non essere Abbastanza bravo O forte Per farcela Così come sono Rilascio tutti i sentimenti E i pensieri Che mi fanno Che mi fanno credere Di non essere degno Di una vita felice Pacifica Appagante Gioiosa Equilibrata Abbondante E piena di amore E piena di amore Rilascio tutta la programmazione Che mi dice Che non posso avere tutto Rilascio tutte le preoccupazioni Le tensioni Le tensioni Tutte le ansie Rilascio tutti i sentimenti Rilascio il mio vecchio sé Il mio sé inferiore Tutto me stesso Che ho imparato ad amare Accettare E accogliere Ora posso lasciare andare Tutto ciò Che non è più allineato Così posso integrare Tutto me stesso Così posso rilasciare Tutto ciò che sono Che non permette Di fare spazio Al mio vero sé Di emergere ancora una volta Il mio sé interiore Il mio vero essere Umano divino La mia fonte del sé Che si erige E rinasce E rinasce Come la fenice Dalle ceneri Mi alzo come mai prima Quando spunta una nuova alba Sono finalmente Sono finalmente arrivato a casa Sono arrivato come il vero me autentico A casa A casa Nel mio cuore Come pura fonte di amore Amore divino Poiché nient'altro è richiesto Sono la fonte Sono la fonte Sono sovrano e libero Come mai Come cura fonte di amore Mie